Musica E io, Pabllo? Tu hai bimba, io che ho la rueda super bimba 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 No, io non ho Bimba Bimba Te veo temblando Any clare 3, 2, 1... 3, 2, 1... Alguien ha entrato con la nariz? No, no? Mamà, che c'è gente subiendo, torriendo a las palomas, che è più colgato che io! Buonasera, vamo! Grazie a tutti!